Ci troviamo nel cuore pulsante di Napoli. Questa città vive e respira di calcio e scaramanzia. Andiamo a scoprire insieme i tifosi quale rito e scaramanzia adottano prima di ogni match, così per dare un pizzico di fortuna in più alla loro squadra del cuore. Hai un rito scaramantico che fai prima che il Napoli giochi? Le corna. È una cosa usuale, la solita preghiera, il segno di croce. Visto che sei pieno di corni, cornicelli in testa, ovunque, pure un po' di fumo per la... C'è caparaggio, show. Il rito che adotto sempre è fare il segno di croce e baciare in testa a mio figlio come faceva Maradona con Carmando. Prima che gioca il Napoli, un rito, una scaramanzia, un detto. Sciosciolatemi. Perché lo sciosciolatemi vuol dire aprire e chiudere. Allora, io cerco di mettermi sempre il mio stesso pullover. Eccolo qua, guarda, il corno del Napoli, sta sempre con me. Ogni giorno, no, sulla partita. Poi quando gioca il Napoli, allora lo strofino un po'. Speriamo che va bene. Il terzo già l'abbiamo preso, ma non c'è tre senza quattro. Io sul lato sinistro e lui sul lato destro. Sempre! Io guardo la partita con papà e segno della croce ogni volta che inizia la partita. Prendo questa maglietta che è di mio nonno e me la indosso e guardo la partita con questa, insomma. Io faccio indossare l'altra maglia del Napoli al mio cane. Sempre lo stesso gruppo, sempre gli stessi posti in macchina, sempre lo stesso bar a prendere il caffè, all'andata e al ritorno. Torna così, mentre cammina saluta così. Il calcio è passione e scaramanzia. Vi abbiamo raccontato i riti scaramantici dei tifosi del Napoli nella città più superstiziosa al mondo. C'è chi usa gli stessi calzini, chi si fa il segno della croce, chi usa la stessa maglietta. E il vostro? Raccontatecelo. Ah, ricordatevi di taggare Star Casino Sport.